Berogna! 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 Stiamo rischiando la vita! L'Italia colpita da una grande pandemia! Noi stiamo perdendo i lavoranti, forse l'abbiamo già perso grazie a voi! E rischiamo anche di prenderci il Covid! Ma noi siamo l'Italia che resiste! Napoli resiste! Napoli ha voglia di dimostrare! Abbiamo solo bisogno di qualcuno che crede in noi! E noi ci crediamo in noi stessi! E non abbatteremo la guardia!